Musica E spegni questo cazzo di poli Cambia musica Oh, questa va bene Oh, questa va bene Oh, questa va bene Oh, questa va bene E perché è così grande? E perché è così secca? E ma perché nessuno la cura? Perché mi spacchi i coglioni? Perché, perché, perché? Senti un po' Qua dentro cerca di far poco il pirla Perché questo si incazza E cerca di stare zitto Capito? Adesso vienemi dietro Nel senso che mi devi seguire, chiaro? E se si sa mai Salute a te Mortine. I miei complimenti per l'arredamento. Bello allegro. A cosa serve? Tanto poi si muore tutti. Uè, happiness! Ti devo parlare. Ed è a proposito dell'erba. Ho visto che la tua pianta è tutta secca. E questa cosa mi sembra quanto strana. Ma, sapendo come di solito tieni tu le tue piantine, devi forse raccontarmi qualcosa. C'hai niente da dirmi? Me le hanno diserbate. È successo tutto mercoledì sera. E come tutti i mercoledì, mi stavo preparando. E tu sai quanto è importante per me la mia serata speciale. Indossavo già il mio pigiamino preferito. Sì, quello con gli orsetti e tutti i pulsantini che schiacci fai... E aspettavo solo la mia tazza. Il latte caldo con i biscottini spezzati. Dovresti provare con i cereali e le uvette. Io sono allergico all'uvetta. Se va bene vado in shock anafilattico. E se va male mi riempio di pustole grosse come prugne che più tardi esploderanno portandomi verso una morte agonizzante. la vita è una merda. Ma vaffanculo. Ho preso male di uno. Mi è sempre stato sui coglioni questo qui. Sempre. Vabbè, dai. Andiamo noi.